des victimes de la police subissent le même sort. Cette année, la justice a acquitté les policiers qui ont tué 2 adolescents, Zayed et Bouna, à Clichy-sous-Bois, le 27 octobre 2005. Même chose pour ceux qui ont tué un retraité algérien, Ali Siri, décédé le 11 juin 2009 à l'hôpital, 2 jours après son interpellation par la police d'Argenteuil. Demain, nous pouvons être les prochaines victimes des crimes de la police française, qui déjà nous violentent quotidiennement. Que se passera-t-il si l'un de nous refuse de céder aux violences des polices qui nous barrent la route, expulsent des trains et déportent les personnes de force vers l'Italie? À Sospel, en 95, comme à Vintimille et Calais en 2015, la police et leurs frontières tuent, humilient et mutilent. Une pensée pour tous ceux et celles assassinés par la police, ici ou ailleurs. Nous demandons la levée de tous les barrages policiers et frontières dans les gares et les quartiers populaires. Police partout, justice nulle part. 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 De l'air, ouvre la frontière. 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 Perdonano a tutte le altre vittime di violenza al crimine della polizia. Oggi purtroppo ci troviamo a ricordare le circostanze dell'assassinio di Todor Bakarovic. All'età di 8 anni è stato ucciso da un proiettile sparato dalla polizia mentre i suoi genitori passavano la frontiera franco-italiana a Sospel, il 20 agosto 1995. Questo assassinio ha avuto luogo qualche chilometro dalla frontiera di Mentone Ventimiglia, dove i migranti sono sistematicamente bloccati e deportati da qualche mese. Se noi ci incontriamo qui davanti ai prefabbricati della polizia di frontiera è perché siamo testimoni ogni giorno delle stesse logiche che hanno portato all'assassinio di questo bambino. Ogni giorno viviamo le violenze della polizia a causa delle frontiere. È passata una settimana da quando un centinaio di persone che ha tentato di prendere il treno per resistere alle politiche razziste della Francia ha subito violenze da parte della polizia. È un anno che uno dei nostri fratelli, resistendo ad una deportazione forzata verso l'Algeria, è morto prima del suo arrivo all'aeroporto di Roissy. Sistematicamente i crimini dei poliziotti vengono insabbiati e loro protetti di fronte alla giustizia che si rifiuta di riconoscerli come criminali. La famiglia di Todor ha inoltre assistito al rilascio dei poliziotti colpevoli dell'omicidio del figlio. Altre famiglie e parenti di vittime della polizia subiscono la stessa sorte. Quest'anno la giustizia ha rilasciato i poliziotti che hanno ucciso 2 adolescenti, Ziad e Bouna, a Clichy-sous-Bois, il 27 ottobre 2005. La stessa cosa è successa per quelli che hanno ucciso il pensionato algerino Ali Siri, morto l'11 giugno 2009, all'ospedale 2 giorni dopo il suo arresto da parte della polizia di Argenteuil. Cosa succederebbe se uno di noi si rifiutasse di subire le violenze della polizia, che ti spara la strada, che respinge dai treni e deporta migranti con la forza verso l'Italia? A Sospel nel 1995, come a Ventimiglia e Calais nel 2015, la polizia e le frontiere uccidono e umiliano. Il pensiero va a tutti quelli assassinati dalla polizia, qui e altrove. Vogliamo l'apertura di